Settore 5 bravo, fate esplodere le cariche dalla 50 all'85. Settore 5 bravo, fate esplodere le cariche dalla 50 all'85. Settore 5 bravo, fate esplodere le cariche dalla 50 all'85. Settore 5 bravo, fate esplodere le cariche dalla 50 all'85. Iniziamo. Anni eccessivi. Attenzione, attenzione. I tuoi errori saranno la tua vita. Batteria di testa. Iniziamo. Attenzione, navi danni riuscati. I tuoi errori saranno la tua vita. Attenzione, batteria essenziale. A tutte le unità, fuoco. Questo pilota deve imparare a... Iniziamo. Anni eccessivi. Attenzione, attenzione. I tuoi errori saranno la tua robina. Attenzione, navi danni riuscati. Perfetto. Attenzione, navi danni riuscati. Va cercando un Titan of Steel. Attenzione, attenzione. Attenzione, batteria è richiesta. Spero che tu non avessi altre richieste, perché ormai è tardi. La tua tenacia è ammirevole, ma la sconfitta è indivinata. Non avresti dovuto farlo. Bene, un passo avanti verso la tua fine. Attenzione, attenzione. Attenzione, attenzione. Attenzione, attenzione. Iniziamo. Attenzione, navi danni riuscati. Attenzione, attenzione. Attenzione, attenzione. Attenzione. Iniziamo. Attenzione, cavità di ruta. I tuoi errori saranno la tua vita. Perfetto. Attenzione, reattori instabili. Richiesta sostituzione batteria. Iniziamo. I tuoi errori saranno la tua robina. Attenzione, gravi danni allo scato. Che delusione. Mi aspettavo un punto di più. Attenzione, reattori instabili. Richiesta sostituzione batteria. Perfetto. Attenzione, batteria essenziale. Attenzione, batteria essenziale. Iniziamo. I tuoi errori saranno la tua vita. Attenzione, attenzione. Attenzione, attenzione. Attenzione, attenzione. Perfetto. Attenzione, creatori instabili. L'intesta sostituzione. Iniciamo. Atenzione, gravità nieloscavo. I tuoi errori saranno la tua robina. Perfetto. Batteria di testa. Attenzione, batteria essenziale. Iniziamo. I tuoi errori saranno la tua robina. Atenzione, gravità nieloscavo. Iniziamo. Che delusione. Mi affettavo un punto di più. Avvolerai a causa dei tuoi errori di rosa. Iniziamo le batterie. Batteria di testa. Iniziamo. Anni eccessivi. Attenzione, attenzione. I tuoi errori saranno la tua robina. Atenzione, attenzione. Che delusione. Mi affettavo un punto di più perfetto. Batteria di testa. Iniziamo. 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 I tuoi errori saranno la tua robina. Grazie a tutti. Tu morirai a causa dei tuoi errori di rosa. Troppo, quasi passi. Nucleo volo offline. Magni eccessivi, attenzione. Spero che tu non avessi altre richieste, perché non fa. Attenzione, reattori instanti. Testa a sostituzione batteria. Sto attacando un taitanozki. Comanda.